Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi in una piccola live splash del vostro maledetto veneziano. Oggi parleremo di terra piatta, terra rotonda e Green Pass, cioè praticamente facciamo un bel mix come se avessimo il bimbi. Ma prima di fare questo, il vostro maledetto veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Hildegard e al canale YouTube del vostro maledetto veneziano. Vi ricordo che Hildegard alle 21:30 c'è sempre lunedì per le sigle interattive gratuite e anche al venerdì sera, sempre nel suo canale, alle 21:30 per le sigle interattive gratuite. In più il legale maledetto veneziano hanno due gruppi, casti sacerdotali con più di 660 iscritti e radionica, radiostesia, teologia ed ermetismo con più di 1600 amicizie che ci seguono puntualmente. In più il Marietto nel 2015 ha fondato un sito che si chiama capitano.altervista.org, i link sono sotto qui in descrizione. Potete scaricare 20 ebook, più o meno 150.000 persone hanno già scaricato questi ebook con tanto di istruzione e circuiti di radionica e radiostesia. In più, il Legale Maledetto Veneziano hanno uno shop con dei pregiati prodotti esoterici, ad esempio questo talismano magico costa 150 euro più 10 euro di spedizione. Bene, parliamo un po' della terra piatta perché oggigiorno torna di moda la terra piatta, il cattolicesimo l'aveva spiellata nel 1200-1300, uno scendeva in piazza e diceva oggi mi sono segnato che la terra era rotonda, c'era praticamente il prevosto, il sacrestano che diceva uè Gigi, ce n'è uno giù in piazza che sta dicendo che la terra è rotonda, arrivava praticamente il clero, accendeva un fuocherello e via, e la terra ritornava a essere piatta, no? E oggigiorno abbiamo praticamente un'altra tipologia di sistema. La terra non è più piatta o rotonda perché più o meno ci siamo arrivati a capire che era rotonda, e sta arrivando di moda un nuovo metodo che si chiama Green Pass, no? Praticamente è una dittatura, cioè dittatura è una parola un po' forte, però è un mezzo, non dico coercitivo perché il marietto queste cose non le dice e non le pensa, però è un mezzo per fare in modo di livellare, come diceva Totò, la situazione. Allora, per tutti quelli che mi hanno contattato e si sono un po' spaventati, si sono un po' messi, come si dice da queste parti, in ansia, no? Allora, il Green Pass purtroppo, cioè, volendo volare, sarà come il codice fiscale, alla fine ce lo dovremo avere tutti, no? Però noi sappiamo che la Terra è rotonda, c'erano quelli che dicevano che la Terra era piatta e alla fine quelli che dicevano che la Terra era piatta purtroppo, insomma, hanno fatto una brutta fine, no? Perché tutto questo movimento poi è andato a sparire. E il Green Pass ce lo dovremmo tenere volendo volare, però ci sono alcuni che sono un po' spaventati per il semplice fatto che già gli dicono sul posto di lavoro, guarda che se non fai il Green Pass, la porta è quella. Allora, non ci mettono più al rogo, no? Perché è inutile andare a dire che la terra è rotonda, no? Qui ormai l'hanno capito anche i paracarri di Modena, che il Green Pass è quello che è, però noi dobbiamo partire dal presupposto che abbiamo anche il karma. Quindi tutte quelle persone che seguono il Marietto, la Hildegard, che stanno andando nella via della spiritualità, non è che bisogna farsi bruciare vivi, ma purtroppo, o per fortuna nostra, noi abbiamo il karma. Quindi chiunque si fa fare una bella iniezione per il virus e karmicamente è protetto perché ha seminato bene nella vita prima, chiaramente avrà meno problemi e non rischierà di farsi bruciare vivo come nel 1100 quando uno andava in piazza a dire che la terra era rotonda. Adesso qui io non voglio stare dalla parte del Green Pass, però so che c'è il karma e ci darà delle benedizioni a non lasciare i posti di lavoro, perché ci sono alcuni che si spaventano, mi contattano, però c'è anche l'opposto, eh. Ci sono persone che io ho fatto delle stese e si è visto chiaramente che praticamente queste vaccinazioni sono un po' claudicanti, forse è un karma un pochettino claudicante e sarebbe stato meglio che magari aspettasse un po' di più. E invece è corso, no? Un soccorso al carro dei vincitori e purtroppo dopo qualche conseguenza c'è. Però per tutte quelle persone che hanno attivato i circuiti radionici, i quadranti radiostatici hanno capito che possono farsi le vaccinazioni, per tutte quelle persone che hanno un buon karma, per tutte quelle persone che hanno i sigilli, no, di protezione per fare in modo che anche queste situazioni qui che sono pesanti un po' per tutti anche a livello psicologico possono essere saltate via e sicuramente quelle persone non devono lasciare il posto di lavoro perché magari lavorano in posti statali oppure ci sono delle persone che
non hanno sigillo, ma proprio la loro anima, no? È fortissima, si vede anche in un'indagine radiostesica. Queste persone non devono farsi influenzare negativamente. Ormai questa dittatura c'è, però non bisogna farsi bruciare a dire che la Terra è rotonda. Chi sa che la Terra è rotonda sta zitto, se lo tiene per sé e va avanti. Gli altri, purtroppo, mio padre diceva, io penso ai miei figli, gli altri devono pensare ai loro figli. Bene, cari amici, grazie per aver seguito Maria Veneziano. Quindi, chi ha un buon karma non deve aver paura. Gli altri, purtroppo, ci devono pensare ai loro genitori. Se non li hanno tirati su come degli alpini da piccolini, chiaramente adesso se la fanno sotto. Grazie, cari amici, e alla prossima. Ciao.